certo le Dolomiti, quei placidi colli che all'orizzonte si stagliano e si posano sul mio sguardo quando affacciarmi vo a posterno dalla finestra della mia dimora. No, sicuro, non son vette imponenti con nevi perenni a baciare il sole, cumuli e cirri, a lambire il cielo, ma sono il principio che portano a quelle. Luoghi cari, pascoli, foreste, sentieri che amo calcare con l'incerto mio passo, colmo di reverenza, di rispetto, d'affetto. Sporgenze che si ergono timide e al tempo stesso austere, ma più si solcano le valli e la strada si nerpica, prendono coraggio, si ornano di spontanea bellezza priva di orpelli, di una beltà ieratica che ti porge la mano in gesto d'amistade. Verona la culla come una madre affettuosa, il Carega la scruta con guardo di fratello maggiore, il Baldo l'ama, suo sposo a sentir la leggenda, e da essa diviso dalla Dadige la valle. Quella di Ronchi e di Revolto invece l'abbracciano con sentimento profondo, la cingono, la contengono, sì, perché lei vorrebbe scappare, correre, proseguire verso le Alpi, lei che invece deve accontentarsi del prefisso pre. Lei che alla fine comprende che il suo posto è lì, che è bella così, semplice, dolce, sinuosa e suadente, senza ambizioni né velleità. Lei, la Lessinia. Lei, fucina d'antichi saperi e mestieri, dove si coltivava il ghiaccio con maestria e lo si forniva da Milano alle Tre Venezie. Lei, patria di fabbri, pastori, carbonai, boscaioli, artigiani del legno e della pietra, calcarotti, malghesi, mugnai. Lessinia, cenacolo di vacche facenti da cornice a quei prestigiosi quadretti che sono le malghe. Queste ultime paiono tutte sorelle, vestite dell'arida pietra sincera della loro terra, malghe dalle quali scaturiscono prelibatezze prodigiose, e nucleate dalla sapienza del malgaro che, a guisa d'un mago, estrae dal cilindro ghiotte ricette dove il bianco nettare va ad inebriare cuori e palati. Lessinia, coi suoi muri a secco, con lo spinato fil confine d'un tempo che fu, coi suoi abissi tenebrosi, con creature timide e curiose che fanno capolino e che, con zampette, zoccoli, antenne, corna, ali, fischi e canti, carezzano e vivificano boschi e prati. Perfino i dinosauri la firman posto sulle sue rocce, eppure il lupo è tornato al fin di restaurare l'antico fasto. Ti onorano, Lessinia, escursionisti d'ogni sorta, tracciatori di mappe, atleti, anche olimpionici, poeti, cui il tuo fascino ha rubato il cuore, scultori dall'abile scorbia, birrai, ristoratori e chef d'alto rango, registi, attori, teatranti, fotografi della classe innata, alcuni sono proprio portentosi, pittori, il pennello dei quali pare travolto da tavica passione, rincorrendo le tue forme e incrostando tele sopraffine. Musicisti, musicanti e ancora altri, tanti, quanti. C'è pure un oste che dal cimbro paese della valle più a est, col naso all'insù, indaga le tue cime al fine di discernere il tempo di via venire. Dal Corno d'Aquilio a Castelberto, dallo Sparaviere al Tomba, da Malera a Di Selva la Bocca, da Cima Trapola a Castel Gaivana, dai Parpari alla Sega, ovunque si inceda e da qualsiasi parte la si osservi, il sinonimo è sempre il medesimo.
Lessinia. Magia. Infatti così, cioè non... così si perde via. Si perde. Mario, hey, come si chiama questa interpretazione? Lessinia. Che mamma. Ah, che anche a me le volte. Adesso si è spento ovviamente. Beh, teniamo buono il resto. Però sei pronto Mario? Prendiamo come un gioco? Curtare bene. La punta qua com'è? È giusta? Perfetta. Davanti? Davanti? No, davanti dietro. Effetto snorchi. Dietro. Bene. No, facciamo una sentita intensa. Quindi anche sì, qualcosa un po' minore. Così. Sì. A tratti... tratti malinconica, tratti di flessiva. Buono!